Vexilla regis prode unt inferni, verso di noi, però dinanzi mira, disse il maestro mio, se tu il discerni. Come quando una grossa nebbia spira o quando l'emisferio nostro annotta, par di lungi un molin che il vento gira, vedermi parve un tal edificio a lotta. Poi per lo vento mi ristrinsi retro al duca mio, che non lì era altra grotta. Già era, e con paura il metto in metro, là dove l'ombre tutte eran coperte e trasparien come festuca in vetro. Altre sono a giacere, altre stanno erte, quella col capo e quella con le piante, altra com'arco il volto a pier rinverte. Quando noi fummo fatti tanto avante che al mio maestro piacque di mostrarmi la creatura che ebbe il bel sembiante, dinanzi mi si tolse e fe restarmi. Ecco, dite, dicendo, ed ecco il loco ove convien che di fortezza tarmi. Com'io divenne allor gelato e fioco, nol dimandar lettor ch'io non lo scrivo, però ch'ogni parlar sarebbe poco. Io non morì e non rimasi vivo. Pensa oggi mai per te, sai fior d'ingegno, quali io divenni, d'uno e d'altro privo. L'imperador del doloroso regno da mezzo il petto uscia fuor della ghiaccia e più con un gigante io mi convegno che i giganti non fan con le sue braccia. Vedi oggi mai quant'esser dee quel tutto che a così fatta parte si confaccia. Se el fu sì bel com'elli è ora brutto e contro al suo fattore alzò le ciglia, ben dee da lui procedere ogni lutto. O quanto parve a me gran maraviglia quando io vidi tre facce alla sua testa, l'una dinanzi e quella era vermiglia, l'altra eran due che s'aggiugneano a questa sovra il mezzo di ciascuna spalla e si giugneano al loco della cresta. E la destra parea tra bianca e gialla, la sinistra a veder era tal quali vengono di là l'onde del Nilo s'avvalla. Sotto ciascuna uscivan due grandali, quanto si convenia a tanto uccello, vele di mar non vidi io mai cotali. Non avevan penne, ma di vispistello era lor modo, e quelle svolazzava, sì che tre venti si movean da ello. Quindi, cocito tutto si aggelava, sei occhi piangea, e per tre menti gocciava il pianto e sanguinosa bava. Da ogni bocca dirompea codenti un peccatore a guisa di maciulla, sì che tre ne facea così dolenti. A quel dinanzi il mordere era nulla verso il graffiar, che talvolta la schiena rimanea della pelle tutta brulla. Quell'anima lassù ch'ha maggior pena, disse il maestro, è Giuda Scariotto, che il capo ha dentro e fuor le gambe mena. Degli altri due, c'hanno il capo di sotto, quel che pende dal nero ceffo è Bruto, vedi come si storce non fa motto. E l'altro è Cassio, che parsi membruto. Ma la notte risurge e ormai è da partir, che tutto avem veduto. Come a lui piacque, il collo gli avvinghiai, e el prese di tempo e loco poste. E quando l'ali fuoro aperte assai, appigliò sé alle vellute coste. Di vello in vello giù discese poscia, tra il folto pelo e le gelate croste. Quando noi fummo là, dove la coscia si volge, appunto in sul grosso dell'anche, lo duca, con fatica e con angoscia, volse la testa ov'elli avea le zanche e aggrappossi al pel, com'omo che sale, sì che in inferno io credea tornar anche. Attienti ben che per cotali scale, disse il maestro, ansando come uom lasso, conviensi di partir da tanto male. Poi uscì fuor per lo foro d'un sasso e puose me in sull'orlo a sedere. Appresso porse a me l'accorto passo. Io levai gli occhi e credetti veder Lucifero, com'io l'avea lasciato, e vidili le gambe in su tenere. E s'io divenni allor travagliato,
la gente grossa il pensi che non vede qual è quel punto che io avea passato. Levati su, disse il maestro, in piede, la via è lunga e il cammino è malvagio e già il sole a mezza terza riede. Non era camminata di palagio, là veravam ma natural burella, cavea mal suolo e di lume disagio. Prima ch'io dell'abisso mi divella, maestro mio, dissi io quando fui dritto, a trarmi d'erro un poco mi favella, ov'è la ghiaccia? E questi, come fitto sì sotto sopra, e come in sì poc'ora da sera a mane ha fatto il sol tragitto. Ed egli a me, tu immagini ancora d'essere di là dal centro, ov'io mi presi al pel del vermo reo, che il mondo fora. Di là fosti cotanto quant'io scesi, quand'io mi volsi, tu passasti il punto al qual si traggon d'ogni parte i pesi. E se or sotto l'emisperio giunto, che è contraposto a quel che la gran secca coverchia, e sotto il cui colmo consunto fu l'uom che nacque e visse senza pecca, tu hai i piedi in su picciola spera, che l'altra faccia fa della giudecca. Qui è Damman quando di là è sera, e questi che ne fa scala col pelo, fitto è ancora sì come primera. Da questa parte cadde giù dal cielo, e la terra, che pria di qua si sporse, per paura di lui fe del marvelo. E venne all'emisperio nostro, e forse, per fuggir lui, lasciò qui loco vuoto, quella che appar di qua e su risorse. Luogo è laggiù da Belzebù remoto, tanto quanto la tomba si distende, che non per vista, ma per suono è noto, d'un ruscelletto che qui vi discende, per la buca d'un sasso, che gli ha roso, col corso che gli avvolge, e poco pende. Lo duca e io, per quel cammino ascoso, entramo a ritornar nel chiaro mondo, e senza cura d'avere alcun riposo, salimmo su, e il primo e io secondo, tanto chi vidi delle cose belle, che porta al ciel per un pertugio tondo. E quindi uscimmo a rivedere le stelle. Oggi come allora, per il Dante di, il 25 marzo, il capodanno toscano, da cui Dante fece partire la Divina Commedia, torneremo a Santa Maria Nova, dove io immagino quando Dante partecipava, guardando la sua musa Beatrice, quel 1288, Folco Portinari, il padre di lei, inaugurava il primo ospedale della città di Firenze, della Toscana, probabilmente dell'Italia intera, e le espressioni in questo miracolo che avveniva nella città del Giglio non potevano che essere quelle che lui immortalò nella Divina Commedia. Stiamo tornando a rivedere le stelle.